Noi siamo molto contenti di essere qua come Coro Moro e come Moro Son Lus e insomma magari come dire non siamo neanche, siamo molto gratificati perché noi siamo arrivati alle lingue minoritarie per molto caso, noi cantiamo delle canzoni sinceramente, alcune non sapevamo neanche che fossero, però dopo abbiamo scoperto, abbiamo conosciuto Flavio e siamo entrati in questo grande mondo delle lingue minoritarie e siamo contenti anche perché ci sono alcune canzoni che arrivano direttamente al cuore perché usano delle parole che sono universali.